Il poeta D'Andrea che continua a sottolineare in una maniera sempre più interessante il ruolo della poesia per la Basilicata e della Basilicata. Sì, è una poesia che nasce dal cuore, l'amore per la propria terra. E Lucania nel cuore vuol dire proprio questo. E oggi il collega e cantautore musicista Antonio Labate ha sottolineato questa esigenza, questo canto, questo inno d'amore che è per il nostro territorio e che vuole, diciamo così, rivalutare questa terra. Dei suoi aspetti un po' più ombrosi, ma anche in quelli belli, poetici, lirici, che da secoli decantano questa terra. E quindi oggi l'Umbli ha offerto questa grande possibilità a noi cultori di questo territorio, di tutta la Basilicata, poi ognuno viene dalle sue esperienze, perché siamo 131 comuni, ogni comune ha una sua storia. E l'Umbli questo rappresenta, è un mosaico di professionalità, di amore, di volontariato, che quotidianamente svolge un ruolo importante per far capire fuori chi siamo, ma per inculcare nei nostri giovani quello che noi siamo e dove vogliamo andare. Insomma, questa è stata questa manifestazione. La mia poesia modestamente nasce, come dicevo, dal cuore e vuole proporre i buoni sentimenti, i valori di questa Lucania che oggi si risveglia con Matera 2019 e che in questi prossimi anni dovrà risplendere ancora di più. È un posto dove la storia si perde nel tempo. Ci sono i silenzi che nei silenzi si fanno sentire. E ci sono parole che ancora non sanno parlare. C'è un posto nel mondo, un posto di ulivi e calanti. È un posto che se poi lo guardi ti resta negli occhi. Ti sembra di essere dentro a un presepe vivente. Con le montagne di argilla che brillano al sole. È un posto che amo da sempre, che porto nel cuore. È un posto che cambia ogni giorno profumi e colori. Questa è la terra mia, la terra della poesia. Questa è la terra dei sassi di Matera. Questa è la terra mia, la vita della vita mia. Questa è la Basilicata, la terra che canto da sempre, baciata da Dio. C'è un posto nel mondo, un posto di agavi e sassi. È un posto dove cresce il grano come per magia. E nascono i fiori ogni giorno tra le pietre dei muri. Con i falchi che volano fieri alti nel cielo. È un posto che amo da sempre, che porto nel cuore. È un posto che se
ad Antonio il titolo del pezzo che avrebbe cantato, lui ha detto: io devo cantare Basilicata, ho scritto questa canzone e mi sono emozionato. Il mio obiettivo oggi è far emozionare anche voi e credo che ci sia riuscito. Bravo. Adesso tocca al poeta Emilio D'Andrea. Grazie, grazie. Mi fa piacere intervenire, ma dopo aver ascoltato un cantore poeta come Antonio L'Abbate diventa difficile anche per un poeta, diciamo, come me. Comunque voglio salutare tutti, ringraziarvi per questa bellissima manifestazione, un complimento ai premiati. E siccome l'UMPLI si occupa anche della valorizzazione del dialetto, ho inteso in questa occasione declamare una poesia che è tratta dal prossimo volume di pubblicazione Dritta alla montagna, in dialetto lucano, che poi il dialetto lucano, anche la Del Puente dice che non c'è un solo dialetto lucano, ma ce ne sono 131. Stamata terra mia, è bella assai, c'è sempre lo sole e non la scorda mai, perché pur si nevica o si chiove, non sentimento inda tu lo muove. La terra mia sa per storia antica, ruere, battaglie, fatica. Tene castid, cattedrale e chiesa, e mare, fiume, lago, prete, sas e riva Pisa. Montagne, vusche e pure le vallate, con le belle campagne coltivate. Olive, vigne, urte, castagne e grane, la terra mia ti pigli per la mano. Vatte lo vind, sopra le tette rotte, e vatte forte, che lo sentono tutti, pure lo ciuccio, che vola sempre paglia, e le galline, con pecore e pulcine. Sta terra mia sa per transumanza, accoglie tutte, non faccia differenza, chi vai e chi resta, mantiene una speranza, ritorna vitta e non perdere coscienza. Vola lo falco, lo lupo abbaia la luna, e l'acqua fresca giocando la fortuna. E è bella assai, stamata terra mia. Ti piglia cuore, ricorda e nostalgia. Ti trase in dallo sangue, con tristezza e con allegria. E alba e tramonte, so sempre una poesia. Bravissimo, un grande applauso anche per il poeta D'Andrea. Anche questa poesia ci ha molto emozionato, anche il dialetto noi l'abbiamo capita perché alla fine siamo tutti lucani, quindi il dialetto lo conosciamo bene. Tra l'altro alla fine della cerimonia ci saranno anche alcune premiazioni relative proprio ad un premio su Salva la Lingua Locale. Bene, adesso dopo averli ascoltati singolarmente questi due artisti, sarebbe bello vedere una loro ultima performance insieme. Che ne dite? Benissimo, grazie. Antonio lo conosco da tanti anni, ci siamo rincontrati grazie a Rocco Franciosa in questa bellissima manifestazione e lui in pochissime ore è riuscito a fare di questa poesia, che comunque è bella ma lui l'ha resa veramente musicalmente, diciamo, universale, una poesia tratta da questo libro che ho scritto qualche anno fa, Rocco, che parla dell'Aglianico, dei racconti della nostra storia. E in questo libro si parla anche di Matera, delle Dolomiti Lucane, e quindi ho voluto scrivere questa poesia Lucania nel cuore, che leggerò alcuni versi e poi Antonio ve la canterà come da par suo, da ineguagliabile cantore e poeta qual è. Lucania nel cuore, leggenda arcana di muse e di briganti, dove i bambini si scoprono già grandi, molti di loro domani partiranno lasciando dietro i giochi ed i tramonti. Leggenda arcana di muse e di briganti, dove i bambini si scoprono già grandi, molti di loro domani partiranno lasciando dietro i giochi e i tramonti. Terra di miti, di abile e di impresa, solcata a lungo dal sole e dall'attesa, ataviche speranze mai recise, né dal progresso né dalla scarsa accesa. Regime levi, oscuro.
greci, normanni, gli svevi e i latini, mori e dinoti, spagnoli ed angioini, popoli e storie, idiomi e figure, chiese, castelle, fra l'arte e la natura. I fiumi in secca irridono la terra, rendere un giusto tributo alla nostra terra che è la Basilicata. Grazie ancora e complimenti.